Ciao a tutti amici di WeDrive e benvenuti in questo nuovo video. Siamo a bordo della C5 Aircross e oggi andremo a vedere tutto l'impianto infotainment e anche il nuovo quadro strumenti digitale che ovviamente va a sostituire quello analogico delle precedenti generazioni di Citroën. Prima di questo, inoltre, vi ricordo di andare a vedere il nostro walk around fatto sempre a bordo di questa vettura, vi lascio il link in alto e in descrizione. Inoltre iscrivetevi sul nostro canale di WeDrive, attivate la campanella per non perdervi tutti i video che verranno, seguiteci anche su Facebook e Instagram che hanno dei contenuti differenti rispetto a quelli che vedete qui su YouTube, quindi sono anche simpatici, quindi mi raccomando iscrivetevi. Ma adesso tocca a noi. Cominciamo prima dallo schermo principale, uno schermo 8 pollici e come potete vedere subito troviamo le impostazioni del clima, perché appunto quest'auto ha le impostazioni principali del clima solo sul display. Ovviamente possiamo andare a impostare determinati settaggi, per esempio andare a spannare il vetro, oppure andare a attivare il ricircolo, o andare a attivare o comunque attivare o spegnere l'aria condizionata, ma se vogliamo andare a creare dei settaggi particolari dobbiamo farlo manualmente sul display. Quindi per esempio adesso vado a impostare la ventola, direzione il flusso per esempio verso di me e verso le gambe, quindi posso impostare anche due zone di clima, quindi questo è 19 gradi, questo è 21 perché appunto il climatizzatore è bizona. Posso andare a modificare appunto se scegliere la qualità dell'aria, quindi attivare la qualità dell'aria, perché il miglioramento della qualità dell'aria, perché quest'auto ha all'interno anche dei filtri che vanno a purificare meglio l'aria. Inoltre abbiamo l'opzione per attivare il clima monozona, quindi come potete vedere soltanto cioè mi cambia praticamente le impostazioni del clima su tutta l'auto, quindi senza andare a differenziare. Ora qui ho diversi tasti, ho i tasti ai lati che mi permettono di attivare, vedete, i sedili riscaldabili, perché sì, questi sedili sono riscaldabili, tra l'altro sono anche molto comodi. Andiamo a disattivare. Poi abbiamo musica. Allora, musica, abbiamo radio, quindi possiamo impostare manualmente la radio, oppure fa appunto automaticamente, trova automaticamente la radio. Ci sono ovviamente le varie memorie che si possono andare a impostare e c'è la radio DAB che vabbè è attivabile. Poi troviamo nel menu radio, Bluetooth, USB, iPod e video. Ovviamente i video si possono soltanto vedere quando l'auto non è in marcia e bisogna andare a collegare l'iPod, quindi poi alla fine è molto semplice il settaggio. Lista ci permette di scegliere dalla lista i vari canali radio, per esempio radio DJ. L'audio è molto buono. Ma perché? Perché MD? Sì, davvero molto buono. Si possono ovviamente fare delle impostazioni dell'audio, quindi andare a impostare la lista delle stazioni, andandola a inserire manualmente, quindi radio FM, radio DAB e così via. Poi possiamo andare a inserire dei file musicali tramite poi il telefono, quindi AUX USB, regolazioni della radio e le impostazioni dell'audio, quindi andare ad attivare i bassi o i medi, gli alti, quindi la ripartizione anche, quindi si può manualmente andare a impostare dove far andare il suono in maniera specifica. Per esempio, siamo da soli, possiamo tranquillamente andare a posizionare l'audio, la fonte dell'audio, non so se si sente, soltanto nella mia zona. Infatti adesso io l'audio lo sento soltanto da questa cassa, dagli altri no. Perfetto. Andare quindi a cambiare i vari suoni, quindi per il touch, che ovviamente è basso, però si può anche impostare su volume alto e medio. Poi voce, quindi andare anche ad aumentare la voce, per esempio per le indicazioni del navigatore, oppure per andare a impostare le suonerie di default del sistema. Adesso gestione foto, quindi volendo si possono andare a inserire delle foto. Adesso passiamo al clima verde, abbiamo già visto.
passiamo a navigatore. La navigazione, appunto, c'è questo grande schermo dove si può appunto andare a vedere tutta la mappa, che è abbastanza fluida, devo dire, quindi funziona il pinch to zoom. Inoltre possiamo per esempio andare a mettere la navigazione, quindi clicco e posso andare a digitare tramite la tastiera, oppure premendo un tasto. Per incominciare pronunci il comando desiderato dopo il bip. Guidare verso Milano. Appunto possiamo andare ad attivare la navigazione tramite comandi Dove vocali. vorrebbe andare per... Molto comodo. Poi questa è l'automappa che ci va a appunto ingrandire o a zoomare o a dezoomare la mappa in base, per esempio, se c'è una curva o c'è una deviazione, ci va a zoomare sulla mappa per capire al meglio che strada dobbiamo andare a fare. Qua tutte le varie impostazioni del navigatore, quindi possiamo scegliere il colore della mappa, questa è quella giorno, questa è quella notturna, possiamo andare a consultare la mappa o selezionare i vari tipi di point of interest, per esempio questi qua, quindi far vedere tutti i point of interest della mappa sulla mappa che vogliamo appunto andare a vedere. Una cosa importante è che comunque se dovete attivare il clima non c'è bisogno di cliccare questo tasto, ma potete benissimo andare a cliccare qua sopra e automaticamente vi riporta alla pagina del clima, quindi basta poi tornare indietro e via. L'altro è il tasto per l'auto, quindi andare a impostare le funzioni di guida e le regolazioni del veicolo. Appunto ora siamo su funzioni guida, possiamo andare a impostare i fari, quindi attivare i fari direzionali, quindi che servono per esempio nel caso di una curva, i fari vanno si girano in base a come gira il volante. Poi abbiamo il comfort, quindi il comfort di bordo, per esempio possiamo andare a impostare l'illuminazione dell'ambiente, possiamo andare a settare se attivare per esempio questo l'apertura facilitata senza mani del bagagliaio e tante altre impostazioni. Poi andiamo su sicurezza, in cui possiamo andare ad attivare e disattivare alcuni sistemi di sicurezza dell'auto. Alcuni sistemi di sicurezza sono comunque sono disinseribili, però ovviamente quelli più non dico più inutili, però quelli meno essenziali alla guida possono essere disattivati. Per esempio l'Active Safe Brake può essere disattivato, anche se ovviamente è utile tenerlo attivato, perché può salvarvi la vita in caso di una distrazione. E qua possiamo andare a regolarci la distanza, quindi prendere una distanza normale, oppure la macchina si frena quando è molto vicina all'altra macchina o frena quando è più lontana dall'altra macchina. Poi possiamo andare per esempio a settare i riconoscimenti dei cartelli stradali, quindi l'auto vi legge i cartelli stradali e li possiamo vedere sullo schermo. Poi velocità consigliata, quindi se per esempio ci sono, sempre riguardo alla lettura dei cartelli, se c'è un 90 km/h, per esempio si può andare a impostare il navigatore sui comandi. Per esempio ci sono dei lavori per strada, da 130 in autostrada si abbassa il limite a 90, l'auto vi legge da 130 a 90, quindi vi imposta automaticamente il cruise da 130 a 90, una funzione molto comoda. Poi parliamo di sicurezza, quindi lo stesso, no scusatemi, abbiamo già visto, stazionamento, possiamo andare a impostare nel caso alcune impostazioni dell'auto quando è ferma, quindi quando è parcheggiata. Poi funzioni di guida. Quelle funzioni di guida sono per esempio passaggio automatico da fari abbaglianti a abbaglianti, quindi vediamo l'infografica. Per esempio nel momento in cui io sto viaggiando in una statale, posso tenere i fari abbaglianti accesi. Quando l'auto rileva la presenza di un'auto che ci viene dal davanti, spegne soltanto la parte dei fari che non serve, o comunque li spegne entrambi gli abbaglianti, per poi riaccenderli quando non vede più nessuno davanti. C'è l'antipattinamento, quindi nel caso di neve o comunque di una strada bagnata, aiuta la macchina
a pattinare meno. Inoltre c'è l'inizializzazione di pneumatici sgonfi. Praticamente nel momento in cui l'auto rileva che i pneumatici sono sgonfi o comunque stanno sgonfiando, vi avvisa e ovviamente vi consiglio poi di andare a rigonfiarli, chiaramente. Poi andiamo sulla parte telefonica. Il telefono, qui non c'è nessuna SIM all'interno dell'auto, ma va connesso il telefono. Ora non posso collegarlo, però ovviamente si può inserire la rubrica, poi ci sono le chiamate effettuate, poi sempre tramite il volante che adesso vi mostrerò si può andare a fare le varie telefonate. Connettività invece abbiamo queste app connesse. Praticamente sono delle app della macchina che vi facilitano appunto determinate situazioni, per esempio, non lo so, la stazione di rifornimento, diciamo tramite il telefono, quindi tramite il tethering internet, vi permette di facilitarvi la guida, soprattutto in casi di viaggio lunghi o all'estero anche. Poi c'è Apple CarPlay e Android Auto e anche MirrorLink. Ovviamente i maggiori sono Apple CarPlay e Android Auto. Non ve lo faccio vedere perché abbiamo già fatto 2 video su questo, il link in descrizione e il link in alto. Poi ne possiamo andare ovviamente a impostare una cosa secondo me comoda, il wifi. Quest'auto volendo può avere wifi, io posso andare a condividere il wifi, ecco qui, posso andare a condividere il wifi dell'auto a tutti i passeggeri. Quindi vedete, io posso connettermi dal mio telefono al wifi dell'auto. Comodo. Quest'auto ha una cosa che soltanto nelle auto di lusso potrete trovare, e non fatevi trarre in inganno, perché qui, tranne i sedili riscaldabili, non vedo, potrà essere una mia ignoranza, anzi, se avete quest'auto e sapete se c'è qualche tasto qui particolare per la funzione che vi sto per dire, per favore scrivetecelo nei commenti. Qua giù c'è un tastino magico, tastino che se lo tengo premuto si attiva il massaggio. Infatti vedete qui, solo adesso, una volta premuto il tasto, posso andare a impostare la regolazione del massaggio dei sedili. È fantastico. Quindi posso andare a scegliere l'intensità e il tipo di massaggio. Per esempio Cat Paw sono tipo le zampe di un gatto sulla schiena, Wave è un'onda, e questo è sulle spalle, quindi tutta la zona delle spalle. Non so se me ne voglio andare da questa macchina. Fantastico, perché non è un massaggio invadente, è un massaggio che rilassa. Fantastico, veramente fantastico. Peccato, io Citroen consigliavo un pulsante qui perché me ne vanterei di questa funzione su quest'auto, davvero fantastica. Adesso però passiamo a quest'altro display, che è un display presente su Citroen per la prima volta. Andiamo. Sul volante quindi abbiamo i tasti di destra, quindi quello per la telefonata, questo per sempre un menu, un selettore. Poi abbiamo la lista, quando tipo per esempio per le telefonate e così via, e poi il tasto search. Poi qui a sinistra abbiamo inoltre il tasto per, come avete visto prima, per i comandi vocali, qui per i tasti per il volume, e questo tasto serve appunto ad andare è un tasto di navigazione nel menu. Quindi adesso ora il volante non ve lo faccio vedere più, vi faccio vedere soltanto il display. Come vedete qua ci sono diverse impostazioni: navigazione, personale, minimo, strumenti. Andiamo su strumenti. Qui abbiamo la strumentazione base, quindi c'è al centro il tachimetro, a sinistra tutti i vari settaggi per la luce, quindi nel caso in cui andassi a spegnere le luci, come ho fatto adesso, l'accendo, abbaglianti, vedete insomma tutte le varie impostazioni della luce. Poi qui, qua sotto, se vedete, c'è qui il simbolino di un segnale, non si vede bene ma ci sono 3 trattini in basso. Ovviamente se qualora la macchina va a identificare un segnale, il segnale verrà disegnato lì. Inoltre qui abbiamo un contagiri e qui il selettore della marcia, quindi in questo caso siamo in P. Se andiamo a mettere, ecco adesso lo faccio, vedete, di 1, di 2, se metto in manuale ho il pedal a volante per cambiare marcia. Ritorniamo in P.
Andiamo a modificare per esempio guida. Su guida, ecco, mi compaiono poi, cioè compaiono tutte le varie informazioni appunto di guida. Qui si vede l'auto e ovviamente siccome l'auto ha per esempio la funzione, come potete vedere qui, del Keep Lane Assist, nel momento in cui io esco fuori strada, qui ci sarà per esempio le bande rosse. Quando sto sulla strada, quindi l'auto non rileva nessun, diciamo, fuoriuscita di strada, saranno totalmente ovviamente verdi. Sì, vedete? Questo è il mantenimento di corsia, quello che vi dicevo adesso, col Keep Lane Assist. A sinistra troviamo tutti i vari percorsi, quindi il percorso 2, quindi ci dice la media di 26 km/h, ci dice un 11,7 km al litro e 306 km da partenza. Inoltre a destra ci danno le informazioni della velocità dell'auto e alle altre informazioni che vi ho detto prima, il selettore di marcia e i cartelli stradali. Poi andiamo sull'altra navigazione, sull'altra schermata. Questo disegno è molto bello. Questa è tutta la schermata di navigazione, quindi posso andare a vedere tutti i settaggi che io ho impostato sul navigatore, sullo schermo principale, li vado a rivedere qui. Vediamo un'altra funzione, personale. Personale si può andare ad impostare come meglio vogliamo. Per esempio la persona che ha portato quest'auto l'ha impostata con a sinistra tutte le varie informazioni sui controlli di guida assistita, a destra il percorso, quindi il trip, i consumi, e al centro le varie informazioni dell'auto, quindi conto chilometri e via. Altra opzione, minimo. Minimo è, vediamo, praticamente quando appunto il disegno è ridotto al minimo. Consiglierei questa schermata per la sera, vedete adesso è notte e vedo praticamente soltanto questo, quindi anche per la vista è molto molto più comodo. Torniamo quindi poi a strumenti, che è la pagina che vi abbiamo fatto vedere poco fa. Sempre inerente allo schermo, sul display principale, se vado a cliccare su queste rotelle, io posso andare ad impostare i vari schermi, quindi anche lo schermo che vi ho fatto vedere adesso. Vedete? Personalizzazione quadro strumenti. Quindi io posso andare ad impostare tutto ciò che sta a sinistra, quello che vi ho fatto vedere prima, il personale, posso andarlo ad impostare qui, per esempio, aiuto alla guida, temperature, sistemi multimediali, oppure facciamo così, vediamo, impostiamo la navigazione a destra, a sinistra, sistemi multimediali. Ok, andiamo su quadro strumenti, vedete a sinistra troviamo le impostazioni multimediali e a destra troviamo il navigatore, quindi una soluzione davvero davvero comoda. Ho apprezzato molto Citroen per aver studiato questo sistema ed è veramente veramente ottimo. C'è una particolarità che non vi ho detto, ragazzi, non saprei farvela vedere, ma forse non si può neanche vedere sul display, ovviamente se lo sapete mi raccomando fatecelo sapere, ma è questa. Questa, non so se si riesce a vedere, è la fotocamera. Praticamente è una fotocamera che serve la dashcam. Ecco, ora si vede sicuramente meglio. È una dashcam, qua vedete una micro USB. Questo è un tasto sono i vari tasti per attivarla. Questa si attiva e questo posso fare la foto. Vediamo, provo a cliccarlo, sentite il suono. Ma, ecco, vabbè, sicuramente posso vedere da qualche parte, però purtroppo non saprei. Con questo vi lascio, mi raccomando iscrivetevi al canale e al prossimo video.